E qui a Bobbio è già tempo d'apertura. Tavola nuova, fantastico. Solo a fare il pezzettino, vedi qua dalla seggiovia, sono già caduto tipo 16 volte. Ho preso anche un sasso già sul bordo della tavola, quindi va bene. La neve è poca, è sparata, è dura, ti scaraventa per terra, però troppa voglia di andare, quindi sono andato lo stesso. Adesso vedremo un po' di riprendere la mano con tutte le manovre, perché sono piuttosto malfermo sulla tavola, però è la neve, ragazzi, non c'è niente da fare. Ma va bene, ma che posto è, ragazzi. Che giornata. Peccato che le piste aperte sono poche. Vallone dei Camosci, sempre uno spettacolo. Non hanno ancora abbastanza neve per fare il parco, quindi per farci del male aspetteremo. Ragazzi, che spettacolo. Ormai siamo nel pomeriggio, ci sono 2 gradi, la neve ha ceduto qualcosina, un po' mollacciona, però è sempre neve. C'era questo libro che si chiama appunto Neve, che parla di questo padre che è abbastanza preoccupato per le sorti del figlio, perché il figlio è poeta e non vuole fare molto altro nella vita. Allora gli dice: sali la montagna e scendi solo quando saprai cosa fare della tua vita, monaco oppure soldato. Questo ragazzo sale la montagna, si siede per 7 giorni a contemplare la bellezza del mondo, e quando scende il padre gli chiede: ma allora, soldato o monaco, hai trovato la tua via? E lui risponde: meglio padre, ho trovato la neve. Io direi che è giunto il momento di provare il primo pezzettino a pendenza nera della stagione. Per oggi basta così, perché devo andare in palestra il pomeriggio e come prima uscita va bene, dai, non ho preso nessun controlamina, già quello è un risultato. E oltretutto farsi a piedi il pezzetto per tornare verso Valtorta è una cosa distruttiva. Sono qua che sono strasudato, però quanto mi mancava la neve, ragazzi. Adesso speriamo che arrivi una bella nevicata, che riescano a fare il park, aprire il park. Perché la neve, signori, che spettacolo. Stiamo scendendo sulla seggiovia perché la pista è chiusa, però bellissimo. Ciao a tutti, alla prossima.